Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Cambiamenti, lista numero 6 Alfieri Antonio 7 Armiento Rocco Michele 21 Bugia Laura 76 Catania Ester 37 Chiaramide Salvatore 147 Cugno Francesco 134 Cugno Maria Rosaria 54 Di Natale Maria 93 Di Stefano Rosaria Detta Sara 52 Falco Massimo 33 Ficili Salvatore 14 Grienti Corrado 1 Jurato Giuseppina 42 Lampassona Enrico 3 Magliocco Chiara 94 Mizzisergio 124 Ristuccia Francesco 263 Rizza Rosaria Grazia Scusate Rizza Rosa Grazia 5 Schifitto Maria 72 E Toronunzio 4 Ci trasferiamo invece nella coalizione di Emanuele Rotta E quindi lista numero 17 Articolo 4 Sal Con Aruta Paolo Detto Pablo 17 Consensi Balistra Carmela 8 Barbarino Francesca 17 Buonaiuto Francesco 17 Canizzaro Salvatore 44 Clementi Maria Detta Congetta 95 Fermo Angelo 33 Ferrara Graziella 8 Figura Laura 8 Gabelli Sebastiano 256 Gennaro Anna Patrizia 25 Genuso Salvatore 19 Maccarone Salvatore Giorgio Giuseppe 117 Mallia Pierpaolo 14 Mallia Rosa Conception Detta Tina 105 Mizzia Antonina Detta Antonella 24 Papa Pamela Virginia 51 Pugliarisi Letizia 13 Mauceri Emanuele 23 Scala Giuseppe 0 Lista numero 16 Pachino Città Mia Giordanella Lucia 21 Voti Mallia Corradina Detta Ada 5 Spitale Rosaria 29 Chiavaro Giuseppe 234 Leonardo Orazio 15 Spinello Santina 120 Quartone Salvatore 6 Zocco Vincenzo Detto Enzo 48 Moncada Giovanni 0 Rosa Sebastiano 158 Corsica Corrada Detta Ada 47 Puglisi Loredana 4 Cianchino Vincenzo 7 Bottone Monia 49 Gurieri Rosario 8 Parisi Santa Detta Santina 21 Maltese Giovanni 9 Privitero Giuseppe 0 Fronte Fabrizio 13 E Di Stefano Santina Un voto Concludiamo quindi con la lista numero 11 Noi Pachinesi con Accaputo Carmelo 6 Campanella Sebastiano 47 Campisi Giuseppe 7 Cirina Giuseppina 1 Diamante Rosario 23 Falco Cristian 29 Fede Jessica 0 Fidelio Santo 15 Genone Sebastiano 14 Grimaldi Roberta 0 Lanteri Giuseppe 0 Lucifora Loredana 18 Marsilla Antonio 77 Mauceri Maria 13 Poi domani Giuseppe 98 Nastase Lucia 0 Nicastro Gaetano 14 Pennazzo Marolga 3 Morvillo Rosario 0 Licitra Giuseppe 0 Si conclude anche questo video Sui vari candidati consigli comunali E sui voti che hanno ottenuto Come sempre Devan Sortino Un saluto Un arrivederci Alla prossima Un saluto Ci 매 Jah